Yeah! Signor Sindaco, è con piacere che anche quest'anno ci accingiamo a offrire i nostri auguri del Ducato di Piazza Pontida. Ecco qua il 2011, tutto nuovo da scoprire. Sarà buono o sarà gramo? Solo il tempo lo può dire. Per auspicio noi auguriamo sia benigno e ci brindiamo. L'anno transitato schivo, noi eredi suoi adottivi scopriremo passivi o attivi. Lo sapremo dal consultivo. Signor Sindaco, a far conti, spesso viene il mal di testa. Se vanno giù, fanno tutti testa. Se vanno giù, grida e pianti. Col taglieggio dello Stato, vien dal popolo un lamento. Stato, dica ai suoi del Parlamento. Chi pagò non sia burlato. Non imponga altro valzello o tassar di più la gente. Veda il dono. Dentro niente. È così il nostro borsello. Stato, dica ai suoi del Parlamento. Stato, dica ai suoi del Parlamento. sp�ati. Ehm. Ecco qua il 2011. Tutto nuovo da scoprire. Sarà buono o sarà grano? Solo il tempo lo puo dire. Per auspicio noi auguriamo sia benigno che ci brindiamo. 150 gli anni che ci hanno affratellati dal nord al sud riuniti, ugual vantaggi e danni. A esprimere il verdetto ci sta il festeggiamento. A noi dei mille, a stento gli avanzi del banchetto. E fumo in larga schiera all'Etna e all'Astro Monte, pronti a perir sul fronte onde unir l'Italia intera. Per scuotere la memoria dei politici distratti, stoppipi rosso accetti e sia il segno a loro di storia. Grazie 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 Oh, Tierra, Tierra